Il Covid ogni tanto rialza la testa, più del dovuto, nel senso che le oscillazioni di casi in Veneto evidenziano una curva piuttosto tortuosa, con il dato più recente, martedì 15 novembre, che aveva registrato oltre 6.200 casi di infezione. In altre parole, come hanno evidenziato all'azienda Ospedale Università di Padova nel consueto bilancio settimanale, c'è un dentino ancora sporgente che nei numeri anche dei ricoverati indica improvvisi rialzi compatibili, spiegano gli esperti, anche con il periodo dell'anno. Raccomandata la vaccinazione, oltre che per la profilassi Covid, anche in senso anti-influenzale. L'influenza viene considerato, in parte a torto, un pericolo un po' minore. Un po' anche la stanchezza di questo periodo pandemico da cui proveniamo, un po' che negli ultimi 2 anni siamo stati in gran parte sostanzialmente protetti dall'influenza. Perché? Perché abbiamo pagato lo scotto del Covid, però i dispositivi di protezione, le mascherine, il lavaggio, l'antisettico delle mani, le continue misure profilattiche a cui noi abbiamo aderito ci hanno in qualche modo risparmiati dall'influenza. Quest'anno invece i primi dati fanno pensare che non sarà così e quindi l'aumentata socializzazione, la rinuncia ormai da parte di molti dei giovani in ambienti pubblici, gli aeroporti, i trasporti stessi alle misure di protezione individuale comporteranno sicuramente una ripresa dell'epidemia influenzale. L'influenza è una malattia che può essere molto grave nei soggetti fragili, come intuitivo, ma può essere grave anche nelle persone normali. Di influenza si muore, bisogna ricordarcelo. Il consiglio è particolarmente stringente per persone dai 60 anni in avanti e per le cosiddette categorie fragili, in cui rientrano anche, per esempio, cassiere e cassieri dei supermercati, oppure persone che accudiscono una persona anziana a casa, come categorie davvero esposte. Siamo di fronte a liberi tutti, ci sentiamo tutti quanti tranquilli, un po' di buonsenso, ripeto, di attenzione agli assembramenti, eccetera, io continuerei a farlo. C'è la possibilità appunto di fare la vaccinazione per l'influenza e associare a questa anche il booster per quanto riguarda appunto il Covid. Naturalmente sono 2 iniezioni, una su un braccio e una sull'altro, che vengono fatte. Non abbiamo grossi afflussi per queste vaccinazioni, però l'invito è di veramente poter farle, quindi l'invito alla popolazione è: venite negli ambulatori a fare questa vaccinazione. Ci sono i medici di medicina generale a disposizione, ci sono le strutture pubbliche dell'azienda sanitaria a disposizione, c'è questa possibilità, prendiamola. Anche per arrivare più tranquilli a Natale, a Capodanno e nei mesi successivi, perché sappiamo che insomma il periodo influenzale parte appunto pressappoco con fine novembre e poi si sviluppa fino a febbraio.